Commenta il fatto del giorno Marco Tarquinio, direttore dell'Avvenire. L'Eritrea è la dimostrazione che ci sono guerre che non finiscono, quando i capi politici fanno guerra al proprio popolo. L'Eritrea è un paese che ci riguarda da vicino, è stata colonia italiana e ancora oggi nel nostro parlar comune continua ad abitare con dei concetti chiave, modi di dire e immagini. Pensate al termine Ascari, per dire di una fedeltà assoluta e fin quasi imbarazzante. Questi sono stati tanti eritrei per i nostri nonni e per i nostri bisnonni. Non dobbiamo dimenticarlo, perché questo paese, che uscì da una guerra lunga 30 anni, conosce un'altra guerra che dura già da quasi un quarto di secolo, senza soluzione di continuità, sotto un regime illiberale che costringe i propri figli a una guerra con se stessi e contro i nemici che di volta in volta rinnova. Anche questo genera uno dei flussi migratori più imponenti e drammatici degli ultimi anni, che approda fin sulle nostre coste, ma non si ferma più in Italia, che non è considerata un paese amico. Dovremmo ricordarcelo in ogni giorno, dovrebbero ricordarselo coloro che hanno potere politico e potere di stringere accordi commerciali e militari. Ci sono regimi con i quali non si può scendere a patti, perché massacrano la vita dei propri cittadini. Io lo dico con tutta la fermezza necessaria sulle pagine del giornale che dirigo e oggi anche della televisione, che è servizio pubblico per gli italiani.